Siamo scesi al quinto posto, quinto posto sulla triglia di partenza. Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Tutto è pronto! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! e a tutti! Grazie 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 a tutti! a tutti! Grazie a tutti! a tutti! a tutti!